Siamo che è spessimo, muore nessuno Porca droga Siamo che ooooh Un po' di più non la potevi sfruttare, eh? Ma come va, come va? Ma come va, come va, come va? Beh, come va? Va, come va, come va? Ecco, non è un po' di più di più. Ehi, come vai? Perché non mi svede io, sento noi?